E allora, Andrea, dentro, la palla! Extremis da Enzo Costa Pagato! La mia vita è il cazzo! Mi vuole parato! Bella ragazzi, carichi come non mai da FuseGamer! Oggi ragazzi, prima partita del 2024! Signori, partita 5 contro 5 con tantissimi ospiti dopo le vacanze di Natale non ho soldi! Allora, oggi prima partita fammi parlare! Una sordo! Aiuto a New York, aiuto! Dopo le vacanze a New York dopo i cenoni, eccetera ho messo una certa panza, come potete vedere quindi vedremo il nostro, il mio in particolare, stato fisico La mia vita è una sola foto! Siamo con tantissimi ospiti il primo è il blindato, vedete? Che oggi farei il commentatore Ciro, vieni qua, proprietario del campo Ragazzi, auguri buon anno a tutti! Forza Napoli sempre, speriamo che questo mercato sarà un gran mercato Qualche colpo, qualche innesto Qualche colpo, qualche innesto ma puoi fare tutti i colpi che vuoi Se tu fai il nuovo avusimento 10 minuti dietro E poi lo fa allenare Da un allenatore che vale 10 euro E' un giocatore che è demotivato Messaggio dell'Arendis al volo Cambiare subito allenatore con uno vincente Tipo Antonio Conte Eri contro le minestre riscaldato, caro Adiel Ti sei preso la minestra riscaldata? Perdente! Dice che ha studiato Prima di venire a Napoli Nel conferenza stampa Ho studiato Mi sono rinnovato Peggi quando sei a Napoli Uno che ha 60 anni e passi Non ha mai vinto niente E niente vincerà Ci porterà fuori dall'Europa Questo è poco ma sinistro Ciro Frullone ADL incoerente quindi praticamente Mettetelo su tutti i giornali Ciro, devi scudere di Ciro Andiamo a cambiareci ora La gara, la patata, la patata Ah, la patata, la patata Questo è un altro sfogliatoio Lo sfogliatoio dei vincenti Dei campioni Stasera prendiamo quattro palloni Se tutto va bene Solo? Di più secondo me vai Questo occhialino questa sera fa la tripletta Questo occhialino Tutto tutto Cine l'è, dream la lì E sta molto fatta Presenta la mia squadra Vai Mi ha bombato Un mammut Un cicchieco Mi ha gugnato Mi ha bucchino blanco Un demolitore Un signor Napoli Questa è la prima squadra La squadra dei bianchi I giocatori del Santos Il Blancos Sì Enzo Costa Sasi Oliva Enzo Tramontano Lo ricorderete Pro player Degli elizi esports Di un tempo E FIFA Questa è la nostra squadra Vaiù Non c'è nient'altro da dire La prima partita Si deve Vincere Vincere Noi vinceremo Allora ragazzi Questa è la squadra dei neri Ci sono io Io sono blu Matteo blu scuro però Va bene Udinese Totò di Natale Frascogna Enrico Con una bella maglia della Nike E poi il bomber Mariano Tesla Vaiù Con gli occhialini Forza Dobbiamo distruggerli Già fatto 10 gol di vantaggio È fatto Alle fammi vedere Che sai fare su questo campo Perché questo è solo il tuo campo Allora ogni croquetta Devi portare il conto Sì Allora se ne fai 10 Se ne fai 10 croquette Dopo ti offro 10 No non le fanno più 10 croquette Di bollo del McDonald's Se ne fanno 30 Ok accetto Benvenuti Buonasera In questa prima Primissima partita Del 2024 5 contro 5 Batte subito Andrea Fusco Che partito Ecco qui FIFA Cerco di centrocampo Il primo tiro È la parata La parata Ripartono i bianchi Attenzione Con FIFA Che perde il pallone Ecco qui Mister Croquette La croquetta La croquetta Ha detto che stava messo a me Invece C'è questa cura N su di siano Anzi Andrea Andrea Allora avanza Sassi Oliva Sassi Oliva Gioco di Suola Dietro per Enzo Costa Ecco qui All'altro Enzo Tramontano Se l'accomoda sul sinistro Poi per FIFA Dentro per Andrea Fusco La palla dietro Di testa Per Sassi Ancora dentro La sbaglia proprio lui Andrea Fusco Ecco qui Allora Enzo Tramontano Non vuole correre Rischi E quindi palla dietro Per Enzo Costa Oh La palla Ottima per Andrea Fusco Che non si gira A tempo Ecco qui Enzo Costa Potrebbe servire In profondità Andrea Fusco Andrea Fusco Avanti dal portiere Andrea Dall'altra parte Troppo altruista Ancora la palla dentro Vabbè ma ci poteva provare Andrea In quella distanza Superà Poteva provarci Assolutamente Palla fuori Ecco qui Sassi Oliva Che sbaglia Questa giocata Allora il tiro Enzo Costa Giochicchiano I due Che si conoscono Bene Bella palla Qui stoppata Bene da Grandpandev Si gira con qualche brivido Sull'arrivo di Andrea Fusco Allora qui ripartono I neri Ecco La palla Che colpisce Forse Il palo Allora ripartono I bianchi Ecco qui ancora Enzo Costa Per Sassi Oliva Sassi Oliva Giocatore Sonduoso Sassi Oliva Che bella dedica Direttamente Sassi Oliva No è fatica Peccato Sassi Oliva Si muove Enzo Costa Sul secondo palo Per Andrea Fusco Che la sbuccia Di testa Rimessa laterale Per i neri Sto facendo l'arbitro Sto facendo Sto facendo Sto facendo Sto facendo una partita Un blindato Non la letta Ok Non mi ha rimessa La data Uno stop di Messi Delizioso Gol asso Di Leo Messi Che non esulta Forse è l'ex Della partita E allora si riparte Sul punteggio Di 1 a 1 Ci riprova Ancora Ancora lui Ancora lui Ancora lui In versione Santos Sassi Oliva Prime Arriva State litigando Per caso E non si possono prendersi Con la calcetto Aiuto dai Un po' di attenzione Calma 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 Dai Riparte La squadra dei bianchi Con Sassi Oliva Che ci sta prendendo gusto Però questa volta la passa E allora il tiro Lo prova Proprio il suo amico Di vita Non di squadra Beh si indietreggia Perché Enzo Costa Non gli permette di giocare E allora Andrea Dentro La palla Per Andrea Che se la mangia Ancora una volta E allora dentro Mariottino Che fa un tiro Alla blindato Non direi che merda In pratica Vabbè Obbligo Che dire Ma chi è questo Ecco qui riparte Eccola qui la palla L'ennesima sbagliata Di Andrea Fusco Una partita Indecente Mentre Leo Messi Tenta di nuovo La conclusione Per riportare sul livello Del mare i suoi La Sassi Oliva Riparte Accelera E sbaglia il tocco La porta Non c'è nessuno Superallan Qua grande occasione Per Matteo Si porta spalancata Non ne approfittano I neri E allora qui lo stop Volante Di Enzo Costa C'è da solo Ronaldo La palla dentro Ancora Enzo Costa La palla ancora dentro Per Ronaldo Dei poveri Sassi Oliva Che chiama Nulla Perché sbaglia tutto Mariottino A porta vuota Occasione Messi Può tornare indietro Lo fa Eccolo qui Messi ancora Per Aleiannace Palla incollata La prima giocata Ecco qui Dentro Per Mariottino 2 a 2 Che esulta in cam Ecco qui la palla Bellissima Per ZV Mi piaci tu ZV Grande parata Enzo Tramontano Sbaglia tutto qui ZV Dietro Bella la palla Per Mariottino FIFA Potrebbe tirare Tira Si lamenta ZV Ma anche Alessandro Giannace Oggi si sta lamentando Bella la palla L'imbucata dentro Per Andrea No Entra Se la mangia Ancora Eccolo Ancora Il terzo tiro Tre tiri Il terzo tiro Tre tiri Va con me La mia vita In una sola foto Un palo dietro l'altro Bellissima la palla Tenuta in gioco Da Mr. Croquet Ma comunque La palla dentro Per Tascogna Che potrebbe Tirare Tascogna Messi Ancora Messi Messi Ancora Messi Dentro la palla Per Ale La parata La parata clamorosa Di FIFA La parata clamorosa di FIFA Qui Mariottino Lo stupendino Un gol Incredibile No no Aspetta Aspetta Bravo Questo è calcio E' fuori gioco Cosa ne pensi Di questo primo scorcio Di partita Ci sono Castano a panani Lende Non mi dà niente Ma guarda La maschera Di sotto Vale da solo Infatti viene Quasi servito Se non fosse Per l'anticipo Di Enzo Tramontano Riparte Enzo Costa Enzo Costa Dentro Per Sassi Olima Sassi Dentro Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Che si è mangiato Non ci credo Non è giornata di Fuse Ragazzi ve lo giuro Non ne manco per il content Pop che è scarso Ecco qui Sassi Oliva Di corpo La dispende Sassi Oliva La solita giocata A deludere l'intervento Comunque Federico Marculli Davide Telecroni che facciamo Ma lui Eccolo qui Ancora Sassi Oliva Invece no Enzo Costa Eh sì Enzo Costa Eh fatti cazzi Enzo Costa Vai Il pensione della nonna Eccerecca No Facciamo Oh Adesso si sbaglia Il passaggio Allora riparte Enzo Costa Per Sassi Oliva Che se la divora Quasi ad emulare Fuse Gamer E butta le olive a terra Sassi va schifo Andrea rimette In moto L'azione Con Enzo Costa Ma va là dentro Deliziosa Oh Enzo Enzo Trabontano Per Sassi Oliva Grande Che butta di nuovo Le olive a terra Oh E là Arriba il gol Sassi Oliva Ispirato Questa sera Vai Quasi come Nelle migliori Live match Su TikTok Grande Oliva Ma entri No Maro Finalmente Ha così Un brumbu Quasi Delle cronaca Ma là dentro Per Andrea Fuse Gamer Fuse Gamer L'ennesimo Gol Sbagliato Un 2024 Iniziato Di mer Riparto Neri Con Marriottino Marriottino Anche lui Finta Palla Recuperata In extremis Da Enzo Costa Ma no Che tunnel Clamoroso Di Enzo Costa Ecco qui A rovinare Tutta un'azione Perfetta Di Andrea Fusco Che tira adesso Anche la Non vuoi fare Un cazzo Di gol Si ha chiusurato È Aleiannace Un blindato Eccolo qui Aleiannace In possesso Del pallone Dall'altra parte Per Marriottino Marriottino Potrebbe tentare Il tiro Bello L'1-2 Marriottino Palo Palo Riparto Nei bianchi Con velocità La palla dentro Per Ronaldo Il fenomeno In pensione però Messi Messi Vediamo se La sua classe Potrebbe Decidere Questa partita Ricordiamo 4-3 Per i bianchi Ma Messi Attacca La palla Dentro Per Zatavu Se la divora Completamente Guarda mamma Come Andrea Fusco Ancora Sassi Ancora Sassi dentro Per Ragazzi Anche il commento Tecnico È venuto a mancare Perché non ci si aspettava Tale errore E quindi si resta E quindi si resta sul 4-3 Ancora qui La palla Dentro Per Zatavu La stoppa Il tiro Troppo docile Troppo debole Parato Quindi riprendiamo Da quello che si può vedere Cioè non questo Perché mi ha rotto il caldo Allora si riprende Amici Dopo Una mezza rissa La parte Dal Ragazzi Sassi Se ne va Sostituto Uno al suo livello Venga Un orecchino È invidiare Ma Fri a Porto Fri a Porto Enzo Costa Perde malamente Il pallone Mario Tino Mario Tino Mario Tino Gioco di solo Dall'altra parte C'è Zatavu Ignorato il tiro 4-4 Mario Tino Di sinistro La doppietta Per lui E allora esce Dai pali Alfredo Ragazzi il sogno Ve lo dico Si chiama gol Di Alfredo O blindate Tanto coraggio Per i bianchi Che ora schierano In campo Sia Alfredo Che Andrea Alleiannace Dall'altra parte Mario Tino Colui che ha Ristabilito La parità Riparte Da dietro Per Messi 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 Ancora Messi Bella La palla Per Ale Dall'altra parte Dentro per Flasco E da solo Frasco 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 5-4 La ribalta Proprio lui Rimessa laterale Per i bianchi Battuta subito Ecco qui Il tiro Potente di Enzo Costa Fiffa Fiffa Pesca Ancora Enzo Costa Il tacco Splendido Di Andrea Quasi un assist La parata E qui Il pallone Recuperato E poi perso Da FIFA E Alfredo Prima lo prende E poi Perde il pallone Stava quasi Per fare Autogol Alfredo Avrei goduto Come un porco Qui la recupera Ancora Ale Per Enzo Costa Dentro per FIFA Lo stop è buono Il tiro anche La traversa Sfortuna Per i bianchi Chi battono Questo Pallo laterale Qui la palla Ancora Per Enzo Tramontano L'accomoda Per Enzo Costa Enzo Costa Enzo Costa Quasi a dribblare Anche Alfredo E la palla Dentro 6 a 5 Che detto D'Andrea Sembra quasi Blasfemia Frascogna Dietro Per Messi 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 E allora La recupera Molto bene Molto bene Potrebbe essere Il 6 a 6 Si divora il gol Clamorosamente Enzo Costa Mani nei capelli Se la chiama qui Frascogna E da solo Praticamente da solo La palla per ZV E allora arriva La doppietta Anche di Muflone Quasi a mettere Un punto esclamativo Su questa partita Quasi dominante Eccolo qui La palla per Frascogna E' un 3 contro 1 Un blindato Non sa più Che pesci prendere Forse è meglio Prendere un pesce in cu ZV Jackson Al quadrato Il blindato Non ne vede una Dice che è fuori Ecco qui Ancora Un gol Il grido Gli grida in faccia Ad Andrea Fiusgamer Frascogna goda Di una certa libertà Poi vede il blindato Allora la passa per ZV ZV dei 100 tiri ZV dei 100 tiri La passa per Beh si E allora la partita Potrebbe essersi Conclusa qui Grande vittoria La prima vittoria dell'anno Andrea si è schiattato Lo doggo a Niko Ma che fisico Mario Mamma mia Io a me per favore Tieni Anche gli occhi Mamma mia Bellissimo Mettite gli occhi David Finisce la partita Allora C'è stato un cambio Durante la partita Sasi blindato Che ha sfasato No però A parte gli scherzi Ha fidato tutto La partita Per colpa mia Mi scusano i miei amici Ma mi sono mangiato Troppi cool E poi si è messo Anche il primo Abbiamo fatto Albero di Natale Esatto Ok Allora Abbiamo perso Prima partita dell'anno Andata Una chiavica Quindi Figlio di Federico Marconi Non mi mettere tra i medi Dei giocatori di YouTuber League L'hai visto i video di oggi Sono scarso Super All Night Che è meglio di Federico Marconi Ma roba Chi? Come commentatore Ma roba Io devo fare commentatore Federico Marconi è un number one Roba Ma onestamente Federico mi mette tra i medi Di giocatori di YouTuber League Oggi penso No Beh oggi no Però c'è No Il gol nella YouTuber League Lo trovi sempre Cheat Ci serve un sacco Fede Quindi ringrazio tutti quanti Grazie per Avermi pagato il campo E buonanotte E guaiu Ciao